Ciao raga, benvenuti in questo nuovo video. Oggi, come avrete letto dal titolo, andrò a montare le prime modifiche sul nuovo YZ, ma prima di questo vorrei parlarvi dei vari componenti che monta, ovvero forcelle VP con cartuccia Poletti TPS e steli con trattamento DLC, mono anch'esso VP, piastre Reistec ricavate dal pieno, risers rental, altre parti in ergal come pedane maggiorate, leva del cambio, parapignone, tappo del serbatoio, tappo dell'olio, registri catena, leve antirottura e tantissime altre cose. Ma soprattutto questa moto monta kit completo IRD che comprende testa, pacco lamellare, volano appesantito per avere una coppia maggiore, espansione e silenziatore. I componenti che monterò oggi sono il paramotore, il paraforcellone, i paramani, il paracarter lato frizione, il paracarter lato accensione, i pararadiatori neri e varie altre plastiche nere che monterò in sostituzione di quelle bianche. Dato che i componenti che vi ho appena elencato sono veramente facilissimi da montare, non sto a farvi perdere tempo e ci becchiamo con la moto già finita.